musica ben trovati con un nuovo video di Darksiders, sono sempre io, il... bene, vediamo un po' dovremmo andare di qua e che cazzo... andate con le lontanissime, quindi non le posso pure andare tranquillamente ovviamente non si mettono in germe le macchine ecco, appunto oh cazzo c'era una cosa blu qui dove è finita una cosa per saltare no, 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 no beh, merda che fa che ci provo? ma il diavolo ha raggiunto una cosa blu vabbè, perlomeno lo devo ammazzare beh, ripetela in bocca se aia con gli artiglioni pure io ti sarei capito da matta, eh aia uno gli stacco ste mani di merda beh in bocca in bocca aia no ok l'ho rotto tutta la sarkot vedete che lo faccio tutti i giorni ora ricompare a me che figli della merda prendiamo l'anime tu sei il tuo il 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 I'm going to kill you! E' una cosa che bastardo! Mi fa passare! Ucciderò dentro di quelli che ti stanno cari! Conoscendo la guerra è possibile, quindi... Attendetevi alle mie parole! Lascio vedere se nemmeno delle maledette macerie riesce a saltare! Prendi qua il divano, vai! Sono sempre anime! Non capisco com'è gli oggetti abbiano delle anime, ma va bene! Sono pur sempre money! Big money! Beh, prendete tutto qua, se non stanno nel... Per un certo program ha finito la rabbia, quindi... Vorrei lottare per farne altra, se non sbaglio! O serve per forza la... ...la mia tradellira? Ah, vai! Comunque da Vulgrim non l'ho capace! Probabilmente se la trovo! ...dia un po'... Ah! La chiave! Perfetto! Sì! Aspetta e spero di un bello che ti venga a prendere! L'avevo detto che ti avrei ucciso! Vieni! Occhio bello! Occhio bello, occhio fresco! Beh... Ah, che bello! Un toccio di sangue! Vemmo che succede? Sono gli angeletti di merda! Dai venite qua che vi faccio un po' il culo! Vai in guerra! Di qua! Ti nascondi, ma non ti rendi conto! Non è nulla! Uno scherzo da demoni! Maledetto Doraemon! Io so cos'ho visto! Ha ragione! Uriel! Uriel! È là... ...dietro al fetore di questo luogo! Anche la p... Lo si avverte! È antico! Non è della città bianca né delle profondità oscure! È perso nel mezzo! No! Beh, vediamo col grecone giama diverso! Guardia! Alle armi! UCCIDETELO! C'era anche Junior, oltre a Doraemon c'è anche Junior. Il cavaliere si avvicina. Si ricerche per sparare, ok? Te, te, te. Iniziamo. Ti distruggo la famiglia. Via, venite sotto, dai, dai, dai. Ah, ah. Vi aspetto. Ecco qui. Chi più? Voi, tre. Dai, venite, uno, due, e tre. Perfetto, tia. Eh, che cazzo. Voglio beccati in più la faccia. Un po' di spettunti. Allora, dove gli prossimi, ya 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 ya, muovetevi. Scusate, allora, riprendiamo il massacro. Ma perché dopo io gioco un colpo? La cosa l'avrebbero fatto, quindi. Sembra strana, no? Prendilo in culo. Oh, angelo, prendilo in culo. Oddio. Questo è uno di quelli pesanti. Dovrebbero avere la mia stessa... Cacchio, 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 cacchio. Cacchio. Ah, meno male. Rendetelo tutti e quattro, mi raccuno. Questo è proprio esploso, ha vomitato pure l'anima, le mortecci pure, 2 e 2, è bellissimo come hanno fatto comunque, pure i demoni ora, quindi se posso fare questa vita, quella dov'essi una torre del... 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 dell'innovatore di battere, se ne ricordo più il nome, il dominatore ma tutti e 3, 1, 2, 3, no, mi traveste, 1, 3, no, e vedete se vogliono morire questi anche qui, ma queste sono troppi, mia, dovete prenderla tutti e due, rina culo, amici miei Tua sorella La sai vero si? C'è una mia rete? Ma mi era buono E lo sapevo io Ma se muoio alla fine è veramente un cazzo Che cazzo c'era qui guardia Non ti ho liberato per uccidere tutti Vabbè però se mi dai una mano Non mi farebbe male Il problema è che questi non muoiono Ti puoi sparare quanto vuoi con l'arma pesante Perché cacchio è Ma dove diavolo sta andando sto grifone It's quiet Too quiet Be careful It's a trap Citazioni da Giacchi molto molto vecchi Do a barrier roll Eh che ricordi però Però è un gioco bellissimo Se non mi riuscivo a cadere Tutti i mondi però Almeno lo scopertino con i fighi Ondeus Ondeus maxima Essi giocati Non lo so il latino Del tuo su culo te lo prenderai Ma quello che sembra più spagnolo Uno due tre Addio Uno due Bye bye Un altro è andato Un altro è andato però Continuava a volare Prima di morire Vai tutti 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 Mi servono anima Mi sembra logico Andiamo di qua Andiamo di qua Andiamo di qua Ok no niente Sto griffle di merda Che lo comando a fare Io non posso Povermi dove voglio Solo cerca di spostare l'ora E' quel guerra che Gio Mannaggia il telefono di merda E' quel guerra che Giocava con i vulgri Cosa desidera da questo umile mercato Vagabondo che sei guerra Ok Vediamo un po' Vagabondo che non mi è Vendernite orbitale Mentre io lo prendo La tua saggezza è pari Alla tua forza Hai fatto un ottimo affare Amico Questo è il rasoio Infernale Fini pure questo Oh no c'è Ok Non mi sembra Quello proprio sta C'è quello così Ok Allora ragazzi Ci vediamo al prossimo video Ciao ciao Attacchi C'è di evitarli Noi attacchi Perché vanno a fuoco Noi attacchi Ma what we'll do Anche Sette A much E anche dove sono andati? Finita questa corsa? No, perfetto. Mi struggo... E dai! Non finiscono mai, sono come rotolo in reggina, madonna mia! Non finiscono mai! Non finiscono mai! Anche a limbo dovete farvi! Madaggia la morte! Non finiscono mai! Quanti, questi proietti li fanno cagare! Meglio quello caricato! Non finiscono mai! Non finiscono mai! Ma quanti mi sembrano i krill, madonna mia! Non finiscono mai! Beh, andiamo a chi schiavizzo a fuori di piccoli proiettili! Boom! Le altre anime per me! Uno, due... No, ma bene, se non ho mostrato niente! Ma sai che mi arrivano le anime, almeno quelle! Che c'è? Oddio! Vedi che è quello il pipistrallo che devo picchiare! Ok, sì! Improbabile che sia questo! Non è vero che ha dei dischi sopra la coda! Beh sì, devo dire che questo è già piuttosto male come bot! Ti amato, presumo! Immagino che non aspettasse visite quest'oggi! Eh, è una vista sorpresa! Tra vecchi amici si fa sempre, no? Vieni qua tu! Vieni anche tu!